vieni qua vieni qua vieni qua piccolo rottuale del malefico **grestione vamo** mi uccide c'e' un rottuale che mi mangiaary vieni qua vieni qua vieni aiuto vieni qua vieni qua vieni qua bella Vieni qua, vieni qua. Tu sei la mia bella, vieni qua. Monica, chiami Aichi, sennò poi è gelosa. Vai! Madonna, mi morsica la gola! Ma chi? Ha tu? Si, mi ha preso qui. Ma sei scemo? Guaia. Perché sei gelosa? Brutto per il cielo, vieni qua. Ma fai due coppie, dai. Ma guardalo qui, c'è la rapina. Guarda Aichi. I maglioni no. No, i maglioni no. Vieni qua, vieni Aichi. Ma dove l'ha preso lo spazzolino? Aichi vieni, vieni qua, vieni. Vieni qua, vieni, vieni. È piccola. Ma ci sono fatti di bucare quel maglione lì, eh?